Rimini dall'alto Sì, bellissima, veramente veramente stupenda C'è un panorama fantastico E... Veramente meritato, meritato Ti porti a casa un ricordo da vertigine Certo, ma ne faccio un altro giro Almeno così faccio due o tre foto che non le ho fatte Eri impegnato a raccontare A raccontare al suo collega tutta la mia vita Mezza Cinque giri, no Qualcosa di me, dell'albergo dove stiamo L'Arlino E un po' perché siamo qua E perché vengo qua via Qua ci sei venuto in Vespa La passione per la Vespa Ti porterà a Rimini sicuramente Ci saranno raduni, motivi Ci tornerò perché un altro anno molto probabilmente I miei amici, come dicevo prima, di Morciano Che organizzano sempre raduni Hanno già in mente di organizzare un bel raduno Di sabato e domenica Quindi molto probabilmente parteciperemo e torneremo Sicuramente con Barbara Eh certo, ormai È il suo... Eh, sì Ormai hai la forma del sellino Eh, anche Purtroppo Mi tocca Ma un altro anno tornerò probabilmente da sola Con la mia Vespa Quindi... Anche tu hai una Vespa Rosa Appunto, sì Devo comprarla adesso Però rosa, sì Fa la rosa Così potrete venire la sera della notte rosa Sai che la riviera si veste di rosa All'inizio di luglio Sì, infatti Ho già anche il casco a rosa Quindi è tutto in linea Chiaramente anche tu all'hotel Arlino Accolta benissimo Mangiato bene Sì, sì Assolutamente L'ho conosciuto grazie a lui Perché è tanti anni che... No, l'ho conosciuto grazie a lui Ah, ok Perché, sì Siamo usciti assieme tanti anni Adesso è un mese che ci siamo sposati e... Complimenti Grazie Una sorta di viaggio di nozze Le hai fatto un regalo bellissimo Facciamo che sia il secondo viaggio di nozze Perché il primo... Un mese Il primo siamo andati in Messico Siamo stati via una settimana E ha otto giorni Non in Vespa Non in Vespa Perché io abbiamo preso volatile E poi abbiamo deciso di venire qua Perché giustamente avevamo ancora le ferie da fare E abbiamo deciso di venire qua Nel frattempo siamo portati dietro la Vespa Ci siamo fatti tutti i nostri giri sulle colline romagnole E... Tutte le rocche, tutti i borghi Sì, tutto San Marino San Marino, San Leo In Gadara Esatto Tutti i posti, Sant'Arcangelo Abbiamo girato tutto